3 anni sul miglio in questa quinta corsa dal Savio. Badoglio Luis, BB King dei Veltri, Beatles Boy Treb, Brando Benal, Baltimora Trio, Budweiser Matt in prima fila, Brillaz e Brad in seconda. Favori per Baltimora Trio numero 5 Marco Stefani, BB King dei Veltri e Baltimora Trio lottano. Anche Beatles Boy Treb parte più svelto del solito, ma Baltimora coglie partenza volante e va a condurre su BB King dei Veltri. Terza posizione per Badoglio Luis, mentre rimane all'esterno Beatles Boy Treb. E ora dovrà decidere cosa fare dopo i primi 200, se andare dritto su Baltimora o se rimanere all'esterno di BB King dei Veltri. Tanto Baltimora ovviamente non manderà. E 14,9 per i primi 200, Beatles Boy Treb si adegua all'esterno di BB King e il quarto iniziale se ne va in 30,5 con la favorita in vantaggio. La seconda posizione per BB King dei Veltri, poi Brando Benal, mentre Beatles Boy Treb ora ha in schiena Badoglio Luis. Badoglio Luis ha spostato in scia a Beatles Boy Treb e i 600 se ne vanno in 47,3 con Marco Stefani, che ora cerca di moderare sensibilmente l'andatura. Di fuori Beatles Boy Treb si limita a accompagnare e il mezzo miglio se ne va via così in 1,2,9. Sempre il BB King dei Veltri di rincalzo, poi Brando Benal all'esterno, Beatles Boy Treb con in schiena Badoglio Luis. Intanto il chilometro coperto nell'ordine dell'1,18,5 con 15,6 di parziale. Baltimora Trio deve ancora accelerare, al largo c'è anche Brillaz. 500 alla conclusione con Baltimora Trio ora lanciata, Beatles Boy Treb all'esterno, si trascina Badoglio Luis lungo la corda BB King dei Veltri. Ancora tutto da giocare con Baltimora comunque che sembra ancora in mano. Beatles Boy Treb però va deciso. Tanto l'errore di Brando Benal. Baltimora attaccata con decisione da Beatles Boy Treb che insiste al suo esterno. Baltimora deve cambiare ora. 14,6, Beatles Boy Treb deciso. All'interno c'è BB King dei Veltri. Beatles Boy Treb però insiste su Baltimora e passa negli 50 metri finali, mantenendo una incollatura di vantaggio al terzo BB King dei Veltri vicino, poi Badoglio Luis. 1,15,9, 28,7 a chiudere. E veramente prestazione eccellente per Beatles Boy Treb. Cesare Ferranti in sediolo per il training di Matteo Restelli. Andiamo a rivedere le fasi finali con Beatles Boy Treb che si adegua subito all'esterno di Baltimora Trio, ma poi la castiga con un finale davvero notevole. 28,5 o giù di lì per gli ultimi 400 metri. E la vittoria non sfugge a Beatles Boy Treb dopo alcuni preziosi piazzamenti, se la guadagna tutta. Terzo posto per BB King dei Veltri che precede Badoglio Luis. La quota per Beatles Boy Treb 4,70.